On the go, coreografia di 32 counts su due muri con un tag di 4 counts alla fine del secondo e del settimo muro e un piccolo finale. Iniziamo a vedere la coreografia con i passi. Partiamo con il destro e facciamo un grabby a destra. Apro il bloccio dietro, apro e girando di un quarto a sinistra, vado in hook davanti di sinistro. Step, lock, step in avanti di sinistro. Step, lock, step, scapp di destro, rocking chair di destro. Girando di un quarto a sinistra faccio un scissor step di destro. Scissor step e stop up di sinistro. Kick, ball, stride di sinistro, quindi calcio in avanti di sinistro, scendo e passo lungo di destra verso destra, stride e slide di sinistro. Stride di sinistra verso sinistra e slide di destra, rock back di destro, rock back, recover. Qui faccio un pivot sinistro, quindi passo avanti di destra, giro di mezzo verso sinistra e faccio un altro turn di mezzo verso sinistra, portando indietro destro, tempo pausa, slow, coster step di sinistro, coster step, stop up di destro. E qua il numero è terminato. Vediamolo con il conteggio. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8. Vediamo anche il secondo numero. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, Qui siamo alla fine del secondo muro e abbiamo il tag, tag di quattro counts. Vediamo il tag con i passi. Porto col destra e faccio uno slide di destra verso destra, slide di sinistro, slide di sinistra verso sinistra e slide di destro. Il tag con il conteggio, 7, 8, 1, 2, 3, 4. L'ultimo muro parte sul back wall e vediamo come termina. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Qua abbiamo due pivot, quindi passo avanti di destra, giro di mezzo, passo avanti di destra, giro di mezzo, strike back di destra, slide di sinistro e qua la coreografia è terminata. Vediamo la ballata. Vediamo la ballata. Vediamo la ballata. Vediamo la ballata. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti